la mia famiglia, pure anche mia moglie, l'ha presa benissimo e ci abbiamo fatto una risata. Vi sono vicino in questo momento di profondo dolore per la perdita dell'amato Antonio Mario. Sentite condoglianze, Luca Zaia. Arriva dall'indirizzo del Palazzo della Regione Veneto il telegramma rivolto all'ex comandante del nucleo operativo della compagnia carabinieri di Castelfranco, Antonio Mario Ria, da poco insignito alla carica di ufficiale al merito della Repubblica. E quindi ho mandato una PEC al signor Presidente che, ripeto, stimo tantissimo, e dicendo appunto che ero vivo, che la mia dipartita al momento non era avvenuta e spero che avvenga più tardi possibile. Si è trattato di un mero errore umano di una giovanissima collaboratrice che ha invertito i messaggi di condoglianze e congratulazioni. Così il governatore Zaia. Un errore che è stato accolto dall'ex comandante nel migliore dei modi, anche perché al momento dell'arrivo del telegramma il militare dell'Arma era a casa con tutta la famiglia. Se io fossi stato all'estero e l'avesse ricevuto mia moglie e gli arriva un telegramma del genere da parte di un'istituzione, viene un colpo. Nonostante questo ha prevalso l'umorismo che il luogotenente ha messo tutto dentro la PEC di risposta al presidente. L'ho invitato anche a cena e mi sono permesso di fare la battuta, dico, facciamo la cena, degustiamo il famoso granchio blu, e ho fatto anche la battuta che questa volta avrebbe preso lui come presidente.